Allora, come preannunciato, abbiamo ospite in questo spazio il presidente nazionale della Federazione Italiana Sport Equestri, quindi è un grande onore per noi averlo qui ospite di Ride TV e nello stand di Fisevento, Marco Di Paola. Questa Fiera Cavalli, ormai lei da presidente ne ha vissute quante? Questa è la mia terza Fiera Cavalli. Innanzitutto saluto tutti i nostri spettatori. E da essere umano invece quante ne ha viste? Ormai Fiere Cavalli, forse io quando ho partecipato ero l'84. Come l'ha vista cambiare, crescere, diventare dall'84, appunto parliamo di un lungo periodo? Devo dire la Coppa del Mondo ha dato sicuramente un grande input a tutto lo sviluppo. Cresce tantissimo e la cosa più bella è che mette il cavallo al centro del nostro mondo. E per noi il cavallo è sicuramente un compagno di sport, ma è una passione enorme, quindi vederlo in tutte le sue sfaccettature è veramente un piacere. C'è da dire che poi una cosa che credo che sia bella è che c'è il cavallo come animale, come allevamento, c'è tutto quanto quello che riguarda l'industria che c'è attorno al cavallo e che vede il Veneto davvero capofila nella produzione di prodotti di qualità, e poi le competizioni, perché tante gare importanti, tantissimi atleti tutto il giorno che gareggiano e che mostrano l'agonismo. Certamente Fiera Cavalli non è soltanto salto ostacoli, Fiera Cavalli è una filiera di tutto quello che riguarda il cavallo. Per noi il cavallo è un compagno di sport, come dicevo, quindi interessa molto la parte allevatoriale per poter diventare poi un atleta. Gli atleti hanno il padiglione 5, l'Arena Fise per potersi misurare, gli atleti mondiali hanno il padiglione 8 con la Coppa del Mondo, ma poi ci sta tutto quello che ruota intorno al cavallo, quindi tutte le altre discipline, non sono salto ostacoli, abbiamo la monta western con reining, abbiamo tutta la parte del turismo, abbiamo una parte che è veramente bella e che poi è il titolo di questa fiera, che è la parte etica. Il cavallo è anche il rapporto con un altro essere. La nostra fortuna è quella di avere un rapporto con un altro atleta che è un essere senziente ma non parla, e uno deve saperlo ascoltare e riuscire a farsi ascoltare a cavallo senza imporsi, non fare violenza per ottenere il risultato, ma convincere alla collaborazione. Questo è un aspetto etico fondamentale, che è uno dei valori che il nostro sport propone. Noi abbiamo cercato in questi talk show di raccontare un po' tutte le discipline, dagli attacchi all'endurance, dagli ostacoli giustamente al dressage, e stavo pensando in questo senso che il longeur della nostra campionessa di volteggio ci aveva raccontato di come i suoi cavalli in allenamento lui li alleni senza neanche la lunghina, ma soltanto con la voce, dicendogli passo, trotto, galoppo, indicandogli in quale senso andare, senza proprio nessuna costrizione, nessun contatto, ma soltanto parlando col cavallo. E credo che questo sia molto bello per raccontare il rapporto tra uomo e animale. Certamente, come dicevo prima, il rapporto col cavallo è un rapporto collaborativo. Il cavallo collabora con l'uomo. Il cavallo è un animale molto intelligente, con un'intelligenza differente rispetto al cane, perché il cane è un carnivoro, il cavallo è un erbivoro, quindi sono due atteggiamenti mentali molto differenti. Il cane è aggressivo, Predatore e preda. predatore e preda, quindi il cavallo è un animale pauroso, però è un animale che vuole bene all'uomo, che fa parte della vita dell'uomo da sempre, ed è un animale che ha una grandissima capacità, intelligenza e soprattutto memoria. Quindi nell'addestrare il cavallo vuol dire fargli ricordare e associare a dei comandi dei movimenti, delle risposte. E Nelson Vidoni, che è un grandissimo longero, un grandissimo uomo di cavalli, nell'addestrare i suoi cavalli sa che la longhina è un in più, l'addestramento Che non in avviene gara serve giustamente, però certamente, ma credetemi, chiunque vede questo sport capisce subito, vedendo un bambino di 13-14 anni su un cavallo da 500-600 kg, come sia quasi il cavallo a curare il bambino e non viceversa. Quindi il cavallo ha un rapporto affettivo, i suoi sentimenti li dimostra in maniera differente rispetto ad altri animali, però anche lui ha i suoi sentimenti e li dimostra nel rapporto che ha con tanti bambini. Quello che fa impressione è proprio, devo dire, è il cavallo che fa terapia, perché poi noi
Qui conosciamo il cavallo sportivo, il cavallo da lavoro, il cavallo agricolo. Noi abbiamo presentato anche progetti proprio di terapia con i cavalli e per esempio dei villaggi dove accolgono bambini che vengono dati dal tribunale di minorenni per famiglie problematiche, che vengono messi in relazione con i cavalli per aiutarli a superare momenti brutti della loro vita, per un esempio. Il cavallo ha delle doti terapeutiche incredibili, il cavallo, queste doti le stiamo scoprendo sempre di più negli anni, e vedere il rapporto di un cavallo con una persona che ha dei problemi mentali e va verso il cavallo si dovrebbe spaventare, ma nella realtà non si spaventa. Noi abbiamo visto ragazzi che vanno bruscamente verso il cavallo, se ci va un uomo è diffidente, la sua natura, come dicevi tu, è una preda, quindi chiunque si avvicina lo vede da preda. Quando tu invece vedi questo ragazzo che magari ha handicap mentali, che non sa rapportarsi con il cavallo e ci si rapporta in maniera brusca, il cavallo non si muove, e vedi questo ragazzo che si sdraia sul cavallo e il cavallo rimane lì impassibile, è una sensazione bellissima, veramente là vedi il valore aggiunto che ha il nostro sport rispetto agli altri e il valore aggiunto che ha il cavallo nei confronti dell'essere umano. Ho avuto il modo di contare per esempio una bellissima storia di una ragazza che lavora con i bambini autistici e lei lo sente come una missione. Ha creato una parete di disegni per comunicare al bambino cosa potrebbe fare il cavallo, per capire se il bambino quel gesto, quella cosa vuole farla. E la cosa più bella, più emozionante, almeno per me, è stato quando mi ha raccontato di un bambino autistico che non aveva mai parlato in vita sua. Nel momento in cui gli hanno spiegato che finiva questo percorso con il cavallo, ha detto: posso tornare a trovarlo? Erano le sue prime parole in vita sua. Credo che non ci sia medaglia olimpica che valga quelle parole di quel bambino. Io devo dire, il cavallo e soprattutto la parte riabilitativa e terapeutica del cavallo la fanno tutti quanti, e per la federazione è un punto di riferimento fondamentale. La terapia col cavallo è un aspetto che noi, anche se non abbiamo nella nostra missione federale, lo curiamo in maniera centrale e facciamo tantissimi progetti terapeutici al cavallo. Quest'anno abbiamo fatto con la Presidenza della Repubblica un progetto alla tenuta di Castel Porziano che si chiama Mi curo di te, dove abbiamo coinvolto le scuole della capitale in un progetto sociale legato ai disagi sociali dei giovani. È stato un progetto incredibile, con una soddisfazione veramente enorme, che ha dato dei risultati importanti che ripeteremo ogni anno, perché lo sport è primato olimpico, lo sport è prestazione, ma lo sport è anche un veicolo di coesione, è un veicolo di fratellanza, è un veicolo di condivisione di principi. È giusto per parlare anche di sport, abbiamo il presidente comunque di una federazione olimpica, anche se credo che non ci sia nessun'altra federazione olimpica che faccia tanto al di fuori delle gare delle medaglie come la FISE. Non credo di sbagliarmi dicendo in questo, non credo davvero che sia unico in questo senso. Noi siamo molto fortunati perché abbiamo degli atleti estremamente competitivi che ci stanno regalando delle soddisfazioni sportive enormi. Abbiamo dei ragazzi in gambissimo, quest'anno nel salto ostacoli, che è la nostra disciplina regina, ci hanno regalato soddisfazioni enormi, ma negli anni precedenti abbiamo vinto 2 volte la Coppa Nazioni a Roma, che per noi è un punto di riferimento importante. Abbiamo vinto, parliamo di Piazza di Siena. Piazza di Siena, certamente, abbiamo vinto gare internazionali importantissime, quindi i nostri atleti sono bravissimi ed è un merito dei nostri atleti che ci porta a tutti questi risultati. Dall'altra parte la federazione non fa soltanto sport, ma cerca di promuovere lo sport, perché va detto, le famiglie lo sanno, le famiglie cercano nello sport non soltanto il primato internazionale, ma nello sport cercano un momento della giornata dove i ragazzi possono apprendere principi sani, possono avere insegnamenti, e su questo un ruolo fondamentale lo hanno gli istruttori. La federazione cura estremamente la formazione dei suoi quadri tecnici, gli istruttori sono fondamentali per la federazione. Gli istruttori non sono soltanto dei maestri di tecnica, gli istruttori sono anche dei punti di riferimento nella crescita dei ragazzi e soprattutto per i genitori che affidano questi ragazzi agli istruttori.
l'istruttore diventa un momento importante per questi ragazzi, noi ne siamo consapevoli e curiamo molto sia la cultura degli istruttori ma sia l'etica degli istruttori. Dentro la federazione qualsiasi istruttore deve avere una fedina penale immacolata, chi sbaglia viene radiato dalla federazione, non può più entrare nella federazione perché noi riceviamo una responsabilità dai genitori importante che ci affidano i figli. Dobbiamo restituire ai genitori la fiducia di avere dei quadri tecnici adeguati sotto il profilo tecnico e morale. Credo che sia molto bello quello che hai detto e anche molto importante per quei genitori che ti ascoltano. Quando parliamo di questo sport parliamo sempre però di almeno 2 atleti. A volte sono di più perché negli attacchi ci sono più cavalli e nel volteggio possono esserci più umani. Però comunque, parlando di cavalli, nelle varie discipline, dove abbiamo i cavalli migliori? Ma noi, stando ai risultati, quest'anno abbiamo ottenuto la qualifica olimpica per Tokyo 2020 con il completo. Il completo è una delle 3 discipline olimpiche, abbiamo il salto ricordiamo ostacoli. in Veneto la medaglia d'argento di Argenton. È doveroso ricordare questo grandissimo cavaliere Argenton, che credo abbia più di 80 anni ma monta ancora serenamente. Nelle Olimpiadi del 64 a Tokyo noi abbiamo avuto una medaglia d'oro di Mauro Checcoli, una medaglia d'argento di Sandro Argenton che è veneto e una medaglia d'oro a squadre, quindi speriamo che ci porti almeno fortuna questa situazione. E quest'anno abbiamo ottenuto di diritto la qualifica olimpica al completo che non l'avevamo da Pechino, quindi è un bel risultato. Stiamo combattendo in questi giorni, in queste settimane, perché chiude il 31 dicembre la qualifica olimpica del salto ostacoli individuale, purtroppo non abbiamo avuto quella squadre e quindi speriamo, sicuramente andremo con la squadra completo e siamo fiduciosi di andare pure con l'individuale del salto ostacoli e apriremo da inizio l'anno fino a fine luglio 2020, quando ci sarà la gara, tutta la preparazione olimpica che è fondamentale. In questi anni abbiamo parlato per esempio anche col presidente della Regione Veneto Zaia del problema della sciocchezza che è stata mettere il cavallo nel redditometro come motivo economico quando tante persone hanno il cavallo come amico e certamente, anzi se mai fanno un sacrificio per poter avere il loro amico e certamente non è una ricchezza ma a volte è proprio soltanto un costo. Ci sono tanti cavalli anziani a pensione che sono davvero un impegno per le famiglie. Come hai visto cambiare l'equitazione in questi anni, anche con i problemi legati al mondo legislativo? Allora, innanzitutto viviamo un momento di economia complicato e questo le famiglie lo sanno e noi lo percepiamo. Per questo motivo stiamo cercando di abbassare i costi di uno sport che, se praticato a livello ludico amatoriale, è uno sport affrontabile da qualsiasi famiglia. La condivisione che possono fare i bambini di un pony consente di fare sport equestri con 20 euro all'ora e questo credo che sia un costo abbordabile per qualsiasi famiglia. Ovviamente più si va avanti e tutti gli sport individuali, più si entra nell'agonismo e più diventano costosi, ma è un problema di tutti gli sport. Quello che noi stiamo cercando di fare è almeno la parte ludica e la parte preagonistica di farla a costi contenuti attraverso la condivisione o del pony o del cavallo, quindi più persone che condividono uno stesso cavallo. Da parte normativa certamente il cavallo è visto come un bene di lusso, nella realtà non lo è, il fisco ha cambiato molto atteggiamento. Siamo riusciti ad avere una circolare dell'Agenzia delle Entrate che identifica il cavallo come attività istituzionale del circolo e quindi riconosce l'agevolazione di non far pagare l'IVA sulla pensione, sul mantenimento del cavallo, perché il cavallo è un atleta. Abbiamo ottenuto dei risultati importanti nei trasporti perché tanti circoli trasportano i cavalli con i propri van, ma per far risparmiare il tesserato. Questo prima non era possibile, oggi è possibile, un altro successo che abbiamo ottenuto. E poi a livello normativo sappiamo tutti che è in discussione la riforma dello sport. Forse è più famoso perché fa più clamore mediatico
l'aspetto che i soldi non li distribuisca più il CONI, ma li distribuisce un altro soggetto che si chiama Sport e Salute. Però bisogna dire che in questa legge non è soltanto la distribuzione dei soldi, ma anche il disegno dello sport. E che cosa sta succedendo? Che il Parlamento ha dato una legge delega, che vuol dire che poi il governo dovrà fare dei decreti attuativi. In questi decreti noi siamo riusciti a far inserire un argomento specifico che è lo sport con animali, quindi in questa legge dovranno anche regolamentare gli sport con animali, che poi è principalmente il nostro, e quindi vorremmo il riconoscimento del cavallo atleta, che non si è mai ottenuto. Visto che parliamo appunto di cavallo a 360 gradi, se guardiamo a est rispetto a Verona dove siamo, c'è Padova con le Padovanelle, più a est ancora c'è l'ippodromo di Treviso, se guardiamo a nord c'è quel tempio del galoppo che era a Merano. Il mondo degli ippodromi oggi come sta? Gli ippodromi stanno faticando tanto, l'ippica sta calando, gli sport equestri stanno crescendo e bisogna porsi una domanda, ma la risposta è semplice. Gli sport equestri sono sport, stanno all'interno della famiglia CONI, hanno una filiera che parte dalla base e sale, e quindi noi abbiamo le scuole che fanno crescere i bambini, che poi diventano atleti e diventano agonisti e diventano professionisti. L'ippica non ha questa filiera, l'ippica nasce subito professionista e quindi fatica ad avere una base larga. E poi abbiamo... Però pensavo, lei che lo conosce meglio di me, il sottosegretario che era qui il giorno di inaugurazione, che abbiamo avuto ospite, io ho scoperto appunto che il padre era un allenatore di trotter, un allevamento che ha chiuso. In realtà è un peccato che ci sia un patrimonio. Giuseppe Labonia, il sottosegretario all'agricoltura che conosco, perché è stato membro del task force sull'ippica e quindi ci siamo confrontati su questi argomenti, è una persona che conosce il nostro mondo e questo è importante. Poi è un peccato che questo patrimonio genetico di nostri, ma noi dobbiamo partire da un principio, Tavareni in poi, voglio dire. Sì, noi dobbiamo partire da un principio che l'ippodromo è un contenitore, bisogna metterci contenuti. Noi abbiamo fatto un'esperienza in Veneto, alle Padovanelle, abbiamo messo attacchi, fra l'altro, dei nostri contenuti all'interno dell'ippodromo di Padovanelle ed è stato un weekend meraviglioso, quindi abbiamo dato la possibilità di utilizzare l'ippodromo in maniera diversa e questo è il punto di unione che noi possiamo avere con l'ippica. Noi abbiamo un comune denominatore che è il cavallo. Il cavallo si declina in tante maniere, noi ne abbiamo alcune, l'ippica ne ha delle altre, hanno i contenitori. Semplicemente metterci i nostri contenuti all'interno, già questo è un risultato importante. Allora, prima di salutarla le chiedo con molta sincerità, se ci sono critiche da fare le faccia pure, un commento su FISE Veneto. Critica assolutamente no, perché siamo tutti dei grandi appassionati che dedichiamo il nostro tempo, la nostra passione in maniera volontaria allo sviluppo dello sport equestre, quindi sicuramente un ringraziamento al Presidente e a tutti i consiglieri che si impegnano per la promozione dello sport, perché lo facciamo in maniera volontaria. Sicuramente tutti noi sbagliamo e quando sbagliamo chiediamo scusa, ma lo sbagliamo in buona fede. Il Veneto mi sembra che stia godendo un momento di buona salute sportiva, mi sembra che ci sia tanto movimento, mi sembra che questo comitato stia cercando di creare movimento, di creare contenuti, di creare comunicazione. Questo salotto da cui parliamo è un esempio, stiamo usando sistemi moderni per comunicare e promuovere lo sport, che è quello che è il nostro impegno. Poi gli sportivi devono divertirsi e noi ci auguriamo che all'interno di questa filiera di sport piacevole poi ci siano anche la fucina per tanti giovani campioni che poi andranno a fare le Olimpiadi. Tra le varie cose che abbiamo parlato c'è anche un progetto che partirà a primavera in collaborazione con FISE Veneto per portare vicino ai cavalli dei malati di malattie oncologiche, è una cosa molto bella per aiutarli in questo faticoso cammino per superare la malattia. E adesso diamo spazio a chi si occupa di queste malattie in maniera straordinaria. Diamo la linea a Roberta Zorzi con Stefania Fochesato per parlare di oncoematologia pediatrica, ospite qui a Fiera Cavalli con un suo stand. Parliamo infatti, ringrazio il Presidente per essere stato con noi, parliamo infatti della città della speranza.
Grazie, arrivederci. Amici dello stand di Fise Veneto, mi trovo al padiglione 1 in compagnia della signora Stefania Fochesato. Come vedete ho un importantissimo dépliant in mano, la ricerca cresce con te, Fondazione Città della Speranza. Ne sentiamo sempre parlare moltissimo di questa fondazione, però facciamo una battuta veloce con Stefania che ci spiegherà l'importanza di questa fondazione. Buongiorno a tutti e grazie per essere qui. Città della Speranza rappresenta il più grande centro di ricerche a livello europeo. In pratica noi a Padova abbiamo costruito un centro, 17.000 metri quadri, 300 ricercatori che fa ricerca a 360 gradi in ambito pediatrico. La cosa credo proprio che dà particolare importanza all'istituto è il fatto che da noi si esegue la diagnostica avanzata di leucemie, linfomi e sarcomi. In pratica qualsiasi bambino che si ammala in Italia di una simile patologia, dopo una prima diagnosi nell'ospedale di riferimento, il suo campione arriva da noi a Padova, viene fatta l'analisi molecolare, da lì si può quindi individuare con più precisione la tipologia di leucemia, quindi avere un protocollo adeguato a quella patologia. Questo dà più possibilità di guarigione e meno possibilità di recidive. Questo è un grande successo della ricerca che sosteniamo da tanti anni. Una ricerca che dunque anche grazie alle donazioni è arrivata a far ciò. Noi esistiamo da 25 anni, abbiamo raccolto in 25 anni più di 70 milioni di euro, quindi oltre a costruire la struttura e il reparto di oncoematologia pediatrica sosteniamo la ricerca, risultati che hanno dato addirittura la possibilità, con le singole piccole donazioni che a volte a tutti noi sembra incredibile, di avere 2 protocolli leucemia e linfomi che sono stati adottati in tutto il mondo e un altro protocollo che è stato riconosciuto relativo a un tumore di tipo muscolare come un protocollo che porta il tasso di guarigione nei bambini dal 73 all'86%. Significa che da noi guarivano fino all'anno scorso già 86 bambini, nel resto del mondo 73. Questo 13 di differenza, oltre ai bravi ricercatori, è merito di chi ogni giorno dona il proprio euro oppure il gadget natalizio oppure si avvicina con un lascito a Città della Speranza e dà la possibilità di far lavorare tanti ricercatori in Italia e di avere anche grandi risultati. Già sapevamo che questa Fondazione Città della Speranza era importante, ma grazie a Stefania ora avete capito quanto lo è e dunque invitiamo tutti qui a Fieracavalli a passare al padiglione 1 dalla signora Stefania. Grazie Stefania. Grazie a voi, grazie, vi aspettiamo. A te Fabio ti ritorno la linea, grazie. Sono con una delle colonne portanti, ieri l'abbiamo catturata, anzi l'ha catturata la Presidente, giusto? Sì. Però devi dirlo col microfono. Sì, giusto, proprio la Presidente. Col Presidente? Col Presidente, abbiamo fatto un talk show di Presidenti. Adesso è un altro Presidente? E sono proprio intrufolata Fabio, non c'entro nulla con questi talk show. Però ella mi torna alle ore 17. Esattamente, alle Ricordiamo 17 che è sono una qui. cosa che mi aveva detto, vieni a vedere cosa accadrà alla serata degli Oscar, e io rimasi a bocca aperta, ne riparleremo alle 17. Alessandro credo abbia recuperato le immagini di quella serata, perché diamo l'appuntamento alle 17, Parleremo di teatro equestre alle 17 e proprio ricordi bene Fabio, a febbraio ne abbiamo parlato e abbiamo lanciato questa commissione che oggi ormai è una realtà e allora tu mi chiesi dimmi qualcosa di più e io ti dissi aspetta un po'. Questa sera ti rispondo, ho preso un po' di tempo, ma stasera ti risponderemo. Con i protagonisti, tra l'altro. Con i protagonisti, esattamente. Di cui avevo l'immagine appunto di quella bellissima serata. Sono le 15:24. 15:24. 36 minuti e saranno le 16 e saremo ancora qua, mentre 36 più 60 fa 96 minuti e mi tocca... Ancora qui insieme Fabio. Sostenetemi perché è dura. Ti tocca. Grazie. Che bello! C'è rimasto anche del collegamento fuori con Roberto.